Lettura metrica in Distici e Legiaci, esametro più pentametro d'attilico, dell'idillio numero undicesimo di Teocrito, quello del ciclope innamorato Polifemo. La parte che leggo è dal verso 19, quando Polifemo, innamorato per la bella ninfa Galatea, fa il suo canto lamentoso d'amore, che risulta comico ovviamente. O leuca Galatea, titon fileonta po balle, leucotera pactas poti de inna palotera arnos, mosco gaurotera, fiarotera orfacos omas, foites daultos, occa glucus supnos ece me, oice deutus iois aiacca glucus supnos a neme, feugis dos per ois polion lucon artessa sa, eras temmen e gogeteus coranica praton, entes emassium atri telos aiucanistica fulla, ex orios drepsastai ego, odonag gemenevon, pausastai, desidontiucai ustero nudetima nun, ec tenodium amaiti numeleiuma di ouden.